Benvenuti su Stelle Turche Rivelate, siamate cronache costruite con cura e raccontate con sangue freddo. Iscrivetevi, mettete un like e, se vi va di sostenere il nostro lavoro, premete su Unisciti per permetterci di continuare a indagare senza fretta e senza rumore. Questa sera vi accompagniamo dentro una scena che ha stravolto la tranquillità di una festa privata e che, al risveglio, rimbalzava in ogni bacheca. Un salotto elegante, poche decine di invitati, chiacchiere educate, bicchieri che tintinnano. Poi, all'improvviso, il silenzio che precede un gesto capace di cambiare l'aria. Una canzone, una voce, uno sguardo e una domanda che ancora vibra nel feed. A chi era diretta quella ballata carica di sentimento? Secondo più di un testimone, è stata Cemre Arda a spingersi verso il microfono senza annunci solenni, con la leggerezza di chi finge casualità pur sapendo che tutti stanno per ascoltare. Ha detto appena due parole, un pretesto per presentare un brano che sostiene di amare da sempre, poi ha chiuso gli occhi e ha lasciato che il testo scivolasse nel cuore della sala. E lì, tra una strofa e l'altra, molti hanno percepito un filo conduttore, il racconto di un cambiamento profondo innescato dall'arrivo di una persona, un prima e dopo cantato con un calore che sembrava sporgersi oltre il semplice intrattenimento. Ciò che ha convinto tanta gente che non si trattasse di un momento qualsiasi non è stato solo ciò che Cemre ha cantato, ma come l'ha fatto. Il tono si è fatto più intenso su frasi precise, i ritornelli sembravano trattenere un sorriso e, soprattutto, gli sguardi sono tornati più volte verso lo stesso punto della platea. Lì, dicono alcuni, avrebbe dovuto trovarsi Gökberk ILONLDRM. La sua presenza alla festa non è mai stata confermata pubblicamente, ma bastava quella possibilità a far correre l'immaginazione, un incontro ravvicinato, una dichiarazione in musica, un messaggio poco criptico affidato alle vibrazioni di una melodia dolcissima. Appena i frammenti del momento sono approdati online, pochi secondi di video girati di lato, amatoriali ma nitidi nel trasmettere l'atmosfera, i commenti hanno iniziato a moltiplicarsi. C'è chi ha letto nella performance una carezza pubblica a un collega con cui, dicono, Cemre Arda è stata incrociata più volte negli ultimi mesi, complici eventi, progetti comuni, amicizie sovrapposte. C'è chi, invece, ha alzato il sopracciglio ricordando che una canzone celebre, se cantata a una festa, non è automaticamente una lettera d'amore, ma l'insieme di voce, parole e quei presunti sguardi mirati hanno dato spessore alla teoria più audace. Quella di un messaggio diretto a Gökberk ILONLDRM. Alcune ricostruzioni insistono su dettagli quasi coreografici. A detta di chi era lì, prima che Cemre iniziasse a cantare si è creata una pausa quasi solenne, come se qualcuno avesse abbassato il volume del mondo. La sua figura sul piccolo palco ha dettato un nuovo ritmo all'evento. Le pause fra le frasi, i sorrisi trattenuti, la dolcezza con cui ha pronunciato certe parole, tutto suggeriva un destinatario preciso. Eppure, come spesso accade, più gli indizi sembrano chiari, più si moltiplicano le interpretazioni. Per alcuni quella ballata è stata un semplice capriccio artistico, per altri l'annuncio di una trama sentimentale pronta a venire allo scoperto. Mentre i portali di gossip riprendevano i filmati, i fan hanno iniziato a montare clip, a isolare fotogrammi, a fermare il tempo su quel mezzo sorriso. In poche ore sono comparsi edit in cui la canzone viene cucita a immagini di Gökberk ILONLDRM, a sorrisi presi da red carpet, a interviste in cui i due si incrociano con naturalezza, accostamenti che costruiscono una narrativa in cui tutto pare combaciare. Altri, però, hanno consigliato prudenza. Una performance resta pur sempre una performance, e il cuore di un artista può vibrare per ragioni non sempre riconducibili alla sua vita privata. In tanti hanno osservato che le parole del brano ruotavano intorno alla metamorfosi provocata da un incontro, una fioritura che nasce dallo sguardo di qualcun altro. Troppo personale per una scelta casuale, ha sospirato qualcuno, uscendo dalla sala con l'eco della voce ancora addosso. Solo una canzone che le piace hanno ribattuto altri, più realisti, affezionati all'idea che l'arte vada gustata senza doverla trasformare per forza in confessione. A complicare il tutto è arrivata, puntuale, la scelta del silenzio. Né Cemre Arda né Gökberk ILONLDRM hanno rilasciato dichiarazioni immediate. Una fonte che i giornali definiscono vicina a Cemre ha fatto filtrare una frase asciutta. Ha cantato perché quel brano la tocca da tempo. Spiegazione che a qualcuno è parsa trasparente, ad altri una cortina,
un modo di dribblare una verità troppo rumorosa per essere detta a caldo. Dall'entourage di Gökberk, invece, nessun commento. Silenzio totale. E si sa, quando chi è al centro della storia tace, il pubblico finisce per riempire i vuoti con ipotesi, ricami, speranze. Nel frattempo, sui social, si è messo in moto il copione ormai noto, mini video riassemblati in montaggi emozionali, fotogrammi che pretendono di catturare lo sguardo più eloquente, didascalie che disegnano una trama con poche parole e molti sottintesi. C'è chi addita la loro evidente intesa professionale, osservata altrove, come ulteriore prova. E c'è chi, con altrettanta convinzione, invita a non fare confusione tra alchimia sul palco e intimità vera. In mezzo, una folla divertita che tratta tutto come un piccolo enigma da serata, metà gioco metà sogno. Chi ha provato a ricostruire con precisione ciò che è accaduto si è scontrato con testimonianze fragili e spesso discordanti. Alcuni insistono sulla spontaneità dell'episodio. Il timbro di Cemre che si addolcisce nei passaggi chiave, l'applauso caldo e prolungato, le risate complici a fine brano. Altri, invece, ricordano che certi ritrovi sono più coreografati di quel che sembrano, e che i tempi, le scelte e perfino i brani possono inviare segnali sottili. Alla fine resta un mosaico di versioni, nessuna definitiva, tutte sicure di sé quanto basta per confondere. In poche ore, gli hashtag hanno raccontato il resto. Sostegno, scetticismo, curiosità. Tutto si è mescolato. I sostenitori di Cemre Arda hanno chiesto rispetto per la sua privacy, invitando a non trasformare ogni nota in una confessione pubblica. Altri hanno salutato la serata come il primo capitolo di una storia d'amore da seguire col fiato sospeso. Una larga parte del pubblico ha scelto la leggerezza, osservare, commentare, immaginare, senza pretese di verità. Il silenzio di Gökberk nell'EDRM, però, ha inciso in modo decisivo. Chi lo conosce sostiene che non ama esporre i sentimenti a caldo, meno che mai per placare i venti dei social. Questa discrezione, nel caso specifico, funziona come uno specchio. A qualcuno sembra classe, a qualcun altro ammissione indiretta. Manca un fatto netto, e quando mancano i fatti le persone proiettano ciò che desiderano vedere. Va anche detto che i confini fra cordialità professionale e qualcosa di più, in certi ambienti, sono sottilissimi. Chi condivide set, conferenze stampa, viaggi, orari sballati e adrenalina può sembrare legato in modo speciale pur non avendo mai varcato la soglia del privato. Voci vicine a entrambi li descrivono come due persone che si stimano, che lavorano con facilità insieme e che sull'onda dell'ironia scambiano battute che, agli occhi affamati di melodramma, suonano come promesse. A quel punto è ovvio, basta un gesto, una canzone, e la fantasia fa il resto. Da questa storia, per ora, emergono tre verità. La prima, la viralità sa ingrandire un gesto minimo fino a trasformarlo in racconto collettivo. La seconda, la mancanza di parole ufficiali apre un vuoto che viene riempito con deduzioni di ogni tipo, tanto benevole quanto avventate. La terza, il mercato del gossip, quando incrocia due volti amati e vicini per lavoro e abitudini, inventa collegamenti per saziare una fame inestinguibile di significati. Tutto accade in poche ore e lascia a lungo scie di domande. A questo punto vale la pena fermarsi e riflettere. È giusto leggere in ogni inflessione una rivelazione sentimentale? O è ingenuo pensare che l'arte non possa, nello stesso momento, essere personale e performativa? Le storie nate nel vuoto di certezze hanno conseguenze concrete su chi ne diventa protagonista, e la distanza fra gioco e invasione può accorciarsi all'improvviso. Agli spettatori, oggi più che mai, tocca il compito di scegliere come guardare. E a voi che ci seguite chiediamo: credete che quelle strofe fossero un messaggio intenzionale per Gökberk DRM, oppure pensate che si sia trattato soltanto di un omaggio a un brano amato da Cemre Arda? Scrivete nei commenti la vostra opinione. Il confronto ragionato ci aiuta a separare l'eco dal fatto, la suggestione dalla prova. Piccola pausa firmata Stelle Turche Rivelate. Se vi piacciono questi approfondimenti, iscrivetevi al canale, cliccate mi piace e valutate la possibilità di unirvi ai sostenitori tramite il pulsante Unisciti. Il vostro appoggio ci permette di mantenere uno sguardo indipendente, attento ai dettagli e refrattario al sensazionalismo facile. Nei prossimi giorni, prevedibilmente, le redazioni passeranno al setaccio ogni ripresa disponibile,
Cercheranno nuove voci fra gli invitati e proveranno a intercettare i chiarimenti dall'entourage dei diretti interessati. Forse arriverà una parola, forse no. Finché non compariranno elementi solidi, ciò che è accaduto resterà un piccolo caso di studio, come una scelta intima, amplificata da una stanza piena di telefoni, diventa mito in una notte. Prima di chiudere, un invito all'equilibrio. Le figure pubbliche hanno diritto a un margine di riservatezza, anche quando vivono sotto i riflettori. La curiosità è naturale, l'invasione non è obbligatoria. Che quella serenata fosse un gioco leggero, un ricordo personale cantato davanti a tutti o un sentimento sussurrato senza nomi, il passo più saggio è aspettare indicazioni chiare. Lasciamo che le storie maturino, senza forzarle in una direzione prestabilita. Se questa vicenda vi ha intrigato, dimostratelo con un like, abbonatevi a Stelle Turche Rivelate e, se volete darci una mano concreta, cliccate su Unisciti per diventare membri del canale. Diteci nei commenti quali storie vorreste vedere analizzate e se, in questo caso, state con chi crede al sottotesto o con chi difende la lettura più semplice. Torneremo con aggiornamenti appena emergeranno elementi verificabili. Restate con noi. È qui, nel punto d'incontro tra indizio e realtà, che il racconto continua a pulsare.